Sport Futsal. Una buonasera da Andrea Martucci che vi parla e da Alessandro Vianello alla regia. Dopo la splendida vittoria nell'ultima giornata di ritorno che gli appassionati hanno potuto seguire attraverso la diretta di Rai Sport, anche la Came inizia il girone di ritorno. Avversario di giornata la matricola Terrible Caos Mantova, che porta con sé tutto l'entusiasmo di una neopromossa capace di accedere alla Final 8 di Coppa Italia. Mister Milella e i suoi uomini proveranno a giocare un altro scherzetto a Belsito e compagni, come già successo nella gara di ritorno nella gara di andata vinta con un'inaspettata rimonta nella ripresa. Rispetto alla gara di andata l'unica novità riguarda il neo arrivato Poletto, ex Feldi Eboli, che ha preso il posto di Gabriel. E allora andiamo a leggere le due distinte di questo match, partendo dalla formazione ospite. Col numero 1 abbiamo Fontaniello, con il 6 Chitola, con il 7 Micheletto, con l'8 Carletti, con l'11 Bueno, col 12 Ricordi, col 12 Parrel, con il 14 Di Guida, con il 15 Salas, con il 16 Matteus, con il 77 Dimash, con l'88 Cabeza, col 97 Poletto, col 98 Prado. La formazione del Caos è allenata da Giuseppe Milella, che deve fare a meno dello squalificato Leleco. Per quanto riguarda invece la distinta della formazione di casa allenata da coach Silvio Roscia, abbiamo col numero 1 Pietrangelo, col 2 Belsito, con l'8 Ugherani, col 10 Juan Fran, con il 12 Giappa, con il 15 Bertoni, con il 17 Igor, con il 19 Azzoni, con il 20 Grippi, con il 21 Murillo, col 22 Ditano, col 25 Azzalin, col 98 Fiorotto, col 99 Anselmi. Gli arbitri sono il signor Giovanni Zannola di Ostia Lido, Stefano Parrella di Cesena. Il crono è affidato a Simone Tassinato di Padova. Siamo alla 16ª giornata, la prima del girone di ritorno. Mancano 3 partite complessivamente, altre si sono già giocate, oltre a quella che potete vedere tra il Came d'Ossone e il Caos Mantova. Si giocheranno Acque Saponi, Union Gross Reale Alzignano e Todis Lido di Ostia Feldi Elboli. Poi riepilogheremo anche i risultati delle altre partite. Il match è iniziato, come potete vedere, consueta maglia casalinga da parte della formazione della Came d'Ossone, mentre maglia diciamo consueta del Mantova, bianca con la striscia che è obliqua, quella rossa, quindi a riprendere i colori biancorossi del quintetto del Caos Mantova. Inizio in attacco della formazione di casa con questo tentativo da parte di Igor, che ora lascia l'incombenza della rimessa laterale a Murillo. Parte il tiro di Grippi, il pallone che viene deviato in rimessa laterale nuovamente con Murillo. Murillo l'appoggio ancora per Grippi e nuovamente il tentativo in diagonale da parte del numero 20 della formazione di casa, che guadagna una nuova rimessa in gioco, questa volta grazie ad un corner battuto dalla sinistra da Giappa alla distanza, all'esterno destro, calciato non in maniera positiva da Igor, col pallone che finisce probabilmente anche in rimessa laterale, pallone che deve essere recuperato. È appunto Simone Tassinato, il crono proveniente da Padova, che lo distribuisce in campo, anche se era arrivato già l'altro pallone. Si riparte dalla propria area di rigore con il Caos, che cerca subito di verticalizzare, il pallone non arriva subito, comunque tra le mani di Pietrangelo, perché non c'è la possibilità di rimettere il pallone dal fondo, ma c'è una rimessa laterale. Grippi, rilancio con la sfera che viene messa
fuori Murillo sul punto di battuta per Grippi, l'esterno ancora per Murillo, si fa vedere Giappa che cerca di girarsi, guadagna nuovamente un angolo la formazione trevigiana con Murillo che fa segno di cambiare schema rispetto a quello che probabilmente voleva Thiago Grippi. Pallone rimesso in gioco e c'è la ripartenza, attenzione, molto pericolosa con tentativo di raggiungere il pallone di Parrell in velocità. Il numero 13 ha cercato di sfruttare questa possibilità di contropiede con il passaggio però troppo lungo da parte del compagno di squadra Bueno. È passato 1 minuto e 1 secondo nel cronometro qui del Paladosson in questa partita tra la Came e la formazione ospite lombarda, una formazione che, come dicevo in presentazione, ha trovato evidentemente la via giusta nonostante sia una neopromossa per far bene in questa prima parte di stagione. Grippi, il solito tentativo al volo su questo servizio dalla distanza, il pallone finisce ancora tra i piedi di Grippi per Giappa, spalla alle porte, lo scarico sulla destra per Igor, nuovo tentativo dalla distanza, questa volta è Di Guida a mettere il pallone fuori, ricordiamo Di Guida ex di turno di questa partita. Giappa, servizio per Murillo che calcia altissimo, non efficace in fase difensiva. Chitola, vedete con la maglia numero 6 con la scritta Giucca. Igor porta a spasso l'avversario, poi il pallone finisce tra i piedi di Murillo. Thiago Grippi in mezzo a una serie di avversari, preferisce dare all'indietro, ripartire da Murillo che ha dato a Igor, ancora per Murillo, lo scarico sulla sinistra per Grippi, pallone forse deviato in questo istante da Bueno. Di Guida sul passaggio del proprio portiere, pallone non gestito bene da parte dei giocatori di Giuseppe Milella che è a fianco alla nostra postazione nella parte di sinistra, forse sentite anche in sottofondo le urla. Giappa e poi dal cerchio centrale del campo Di Guida che ha provato un lancio in verticale però sul quale non c'è stata possibilità di intervento. Giappa parte in avanti sulla sinistra, il tiro cross del numero 12 con il pallone che finisce fuori direttamente sul fondo. Bueno sul filo del fallo laterale, cerca di accentrarsi Bueno, poi il passaggio per Di Guida, il puntone, la pronta risposta dell'estremo difensore Pietrangelo con il pallone che viene messo sul fondo quando sono passati quasi 3 minuti di gioco con il risultato di 0-0. Passaggio all'indietro per Parrell, all'indietro proprio per l'estremo difensore, il rilancio, il colpo di testa di Giappa, ma è il finlandese Chitola che riesce ad anticipare, poi nulla di fatto su questa iniziativa, su questo tentativo da parte della formazione ospite. Risultato che rimane sullo 0-0 dopo 3 minuti e 1 secondo esattamente di partita giocata, con Grippi che porta in avanti il pallone sulla destra per Murillo. Di fronte a lui c'è Parrell, lo scarico sulla sinistra per Igor sbaglia il passaggio, cerca di ripartire subito Parrell e poi attenzione Giappa che colpisce il pallone di testa, forse voleva un compagno pronto sul secondo palo a ribadirgli, a dargli una mano per mettere il pallone in rete. Con le spalle alla porta era difficile che potesse fare di più il numero 12 della Came Dosson. Altro rinvio, pallone questa volta
dato ai giocatori della Kame. Igor, ancora il numero 17, spalle alla porta, un po' di pressing alto da parte della formazione del Caos. Igor si fa vedere, ottimo scambio per Giappa, cerca di girarsi il sinistro, il mancino di Giappa che si è reso molto pericoloso su questa iniziativa, e quindi ancora la chiusura da parte della difesa del Caos, che ha visto la girata di Murillo andare sopra la traversa di poco. Sta collezionando azioni pericolose la Kame, che sta, diciamo, territorialmente, anche dal punto di vista delle occasioni avute, dominando questa prima parte della partita. Sono passati 4 minuti, il risultato è ancora di 0-0, ma come potete vedere, grande protagonista di questo inizio match è sicuramente Giappa, autore sino ad ora di 14 reti in questo girone di andata. Si dovrà riprendere il gioco con il portiere Ricordi, che consegna la sfera al proprio compagno di squadra, poi Grippi, la chiusura sul tentativo di far proseguire il pallone da parte di Parrella. Parrella porta avanti la sfera, Parrella supera un avversario dal fondo, cerca di mettere in mezzo, e il pallone che attraversa tutta l'area piccola, diciamo vicino alla porta della difesa di Pietrangelo, che con il pallone che non riesce a trovare la giusta deviazione verso la porta della Kame. Il risultato che rimane ancora sullo 0-0. Igor, su di lui Parrell, pallone che ancora una volta deviato, entra Salash al posto di Guida a 15:19 dal termine del primo tempo. Igor di tacco con la suola per Giappa, si fa vedere Grippi, decide di andare sulla destra per ancora Murillo. Giappa fronteggiato dal difensore finlandese del Caos Mantova, il pallone finisce in rimessa laterale. Sono passati i primi 5 minuti di questa partita, risultato di 0-0. Grippi, su di lui Parrella, il pallone laterale per Murillo. Giappa, Igor, Grippi, ancora serie di scambi in velocità all'interno della metacampo del Caos da parte della Kame Dawson. Tiago Grippi per Giappa, non lo perde d'occhio neanche di un centimetro il giocatore con la maglia numero 6, il difensore del Caos, il pivot della Kame. Entra in campo Juan Fran in mezzo, pallone ciccato da Murillo, non ha trovato l'impatto con la sfera, e allora ora vediamo la Mantova con Parrell, il pressing su di lui da parte di Tiago Grippi, che lo costringerà a mettere direttamente in rimessa laterale. Tiago Grippi per Juan Fran, cross dall'altra parte, pallone recuperato, attenzione, buono! Spreca calciando alto Juan Fran sull'ottima iniziativa dalla destra di Murillo. Gli aveva consegnato un pallone d'oro, e ancora una volta, attenzione! Murillo spreca nuovamente l'occasione d'oro, la seconda consecutiva che spreca la Kame davvero in pochissimi secondi. E dall'altra parte il tentativo, ma si rialza Igor, pallone che gli viene sottratto da Dimash, e viene dato il calcio di punizione a favore della formazione ospite, con il cartellino giallo per il numero 17 della Kame Dawson. Igor ammonito
A 13 minuti e 44 secondi dal termine della prima frazione di gioco è il primo fallo di questa partita. Calcio di punizione, si va a formare la barriera, diciamo, più avanzata con Tiago Grippi sul palo. Vediamo che c'è Juan Fran Matteus, poi cincisca un po' troppo Dimash, che si fa sottrarre il pallone con questo intervento difensivo da parte dei giocatori della Kame Dosson, che ora devono difendere, però lo fanno per poco. Pallone recuperato da Igor immediatamente, era arrivato praticamente sulla nostra postazione. Bel sito, Juan Fran, pallonetto e la palla in rete! Splendido assist di Belsito, concluso magnificamente da Juan Fran. A 13:28 dal termine del primo tempo la sblocca la Kame Dosson. E quindi a 13:28 dal termine del primo tempo il gol con uno splendido assist e la risposta di Pietrangelo intanto dall'altra parte, con il tentativo di Dimash di portarla subito sull'1-1. Grandissima la risposta di Pietrangelo. Tiago Grippi per Juan Fran, perdono, per Ugherani. Ugherani ha scaldato ancora una volta le mani del portiere del Caos. Ugherani, gli applausi a scena aperta da parte del pubblico della Kame, che si sta divertendo un sacco per questo approccio, grandissimo approccio mentale da parte degli uomini di Silvio Rocha su questa partita. Ugherani, ancora Ugherani per Juan Fran, cade a terra e c'è il cartellino a giallo sul fallo ai danni di Ugherani. Si tratta del primo fallo di questa partita. È stato ammonito Salas, il numero 15 Salas. Ammonito, intanto c'è il time out richiesto da Kame Dosson e quindi andiamo a ribadire il risultato davvero entusiasmante e spettacolare, questo inizio di partita con il vantaggio realizzato da Juan Fran a 13 minuti e 28 al termine del primo tempo, e quindi questo ottimo risultato per i padroni di casa. Sottotono evidentemente Caos Mantova o brava la Kame Dosson, questo non sappiamo davvero dirvelo. Sicuramente la Kame Dosson sta giocando un grande futsal. Caos Mantova evidentemente presa un po' in contropiede da questo inizio veemente dei ragazzi di Silvio Rocha. E si riprende quindi il gioco con questo calcio di punizione a favore della formazione di casa. Sul punto di battuta c'è Tiago Grippi con Murillo, più largo sulla destra c'è Ugherani, vicino il palo sulla sinistra rispetto evidentemente il fronte d'attacco della Kame c'è Giappa. Tiago Grippi, parte il tiro, la doppia respinta da parte dell'estremo difensore del Caos. Ottima questa chiusura del giocatore. Intanto dall'altra parte Parrel
La respinta di Pietrangelo e Parrell ha cercato con la sua velocità di sorprendere nuovamente la fase difensiva della Kame Dawson, però ha trovato prontissimo Pietrangelo e ci riprova ora ancora il caos con Chitola. Il pallone deviato in corner. Di Guida, ancora sfera a favore del caos che tira in velocità con la possibilità ora di riprendere il gioco in mano. Micheletto, pallone per Di Guida, Chitola guadagna una rimessa laterale con questo pressing ottimo Juan Fran sul portatore di palla della Caos. Murillo, Juan Fran cerca di girarsi, la chiusura ancora una volta ottima da parte del portiere Ricordi, che sta veramente tenendo a galla la propria formazione con interventi spettacolari. A 11:25 dal termine del primo tempo, lo ricordiamo, il vantaggio da parte della formazione di casa con Juan Fran, in vantaggio diciamo da un paio di minuti, dopo aver collezionato tantissime occasioni a proprio favore. Ne ha avute un paio anche il Caos Mantova, ma è stato pronto Pietrangelo a non dare la possibilità alla formazione ospite di trovare sino ad ora il pareggio. Calcio altissimo, questa volta nessun problema in fase difensiva, quindi dall'altra parte Micheletto, la chiusura ancora di Pietrangelo e il pallone messo fuori. Pallone che viene recuperato con Micheletto, Di Guida, Micheletto, Di Guida porta avanti la sfera Dimash, ancora Micheletto, la chiusura di Ugherani su questo tentativo di accelerare le operazioni da parte del Caos. Ancora Di Guida, il pressing su di lui da parte di Juan Fran, il pallone poi carambola proprio sui piedi del giocatore del Kame ed esce in rimessa laterale. Micheletto, ancora il tentativo da parte di Cabessa, successivamente Di Guida prova ad andare via sul filo del fallo laterale, pallone che si allunga nella traiettoria e finisce direttamente sul fondo. Bel sito, Ugherani, colpo di testa di Chitola, poi in avanti uno sbaglio, un approccio in attacco da parte del Caos Mantova, il rimpallo favorisce Ugherani, poi la sfera viene recuperata nuovamente per un attimo da Murillo con le mani in velocità. C'è il tentativo del portiere Ricordi di accelerare un po' i tempi. Matteus è entrato in campo girandola di sostituzioni vorticosa, per così dire, della formazione ospite, che sta cercando di trovare il ritmo giusto, di entrare con il ritmo allo stesso livello della Kame in partita, altrimenti sono dolori per la Caos Mantova. Giappa all'indietro per Ugherani, Murillo, bel sito, Murillo ancora per l'argentino, Giappa, spalle alla porta, arriva bel sito, Murillo viene a prendersi il pallone sul quasi a metà campo e poi la girata al volo di Ugherani, splendido ancora questo assist
Ugherani posizionato ottimamente vicino al palo, la porta avversaria non riesce a mettere il pallone in rete e a trovare il raddoppio per la Came Dosson. Ugherani, Belsito, il capitano. Poi c'è la necessità, la richiesta di un time out da parte del Caos Mantova. Sostituzione, entra Bueno al posto di Cabessa. Calcio di punizione a 9 minuti e 1 secondo dal termine del primo tempo, con il risultato che vede la Came Dosson in vantaggio per 1-0 con la rete sinora decisiva di Juan Fran. 2 falli commessi dalla formazione ospite, 1 dalla Came Dosson, 2 cartellini gialli per parte. È Belsito che dovrebbe calciare verso la porta o passare il pallone a un compagno, decide per Ugherani, Giappa, e poi con questo rimpallo la formazione ospite riesce a guadagnare una rimessa laterale, ma come precedentemente detto era arrivata al tavolo del crono di Simone Tassenato la richiesta del time out del Mantova, e quindi eccoci qua con questa pausa da parte richiesta appunto dalla squadra ospite. Si riprende il gioco ad 8 minuti e 56 dal termine del primo tempo, appunto con il risultato di 1-0, rimessa laterale che è a favore del Caos Mantova. Vediamo Parrell che va a prendere la sfera nei pressi del punto di battuta e parte l'azione dalla fase difensiva sbagliata da parte del Caos. Recupera quindi subito il pallone Tiago Grippi, favorita la fase difensiva del Caos da un intervento di un giocatore del Caos stesso, poi guadagna il corner in velocità, vedete con quale velocità cerca di sorprendere la difesa avversaria. Tiago Grippi, dopo aver guadagnato questo corner, si dispera per non essere riuscito a velocizzare e a sfruttare in maniera più opportuna questa occasione. Tiago Grippi riparte dalla propria metà campo la compagine bianco-blu trevigiana, tacco di Tiago Grippi che però non trova nessun compagno pronto da quella parte a ricevere il pallone. Bueno fa carambolare il pallone a favore proprio e quindi guadagna una rimessa laterale. C'è ancora la possibilità da parte del Caos, ma non si capiscono tra compagni e quindi Bueno è un po' disperato guardando il compagno che non aveva capito l'idea della propria combinazione su quel settore di campo. Capisce tutto invece Giappa che recupera la sfera a spalle alla porta, però poi si fa sottrarre il pallone in anticipo Tiago Grippi da Bueno. Il colpo di testa di Matteus, poi Chitola ancora per Matteus, pallone restituito in avanti verso Bueno, ma la sfera era con traiettoria troppo lunga. L'anticipo ancora di Chitola su Giappa, la rimessa laterale a favore della Came. Giappa
Giappa, spalla alla porta, poi cede a Igor che questa volta non riesce a gestire al meglio il pallone e gli finisce fuori dal rettangolo di gioco con Parrell per Bueno, cerca di saltare Igor che non gli lascia un centimetro, lascia che il pallone finisca fuori e quindi con le mani poi Pietrangelo per Igor, l'anticipo su Giappa, dall'altra parte Thiago, attenzione, c'è la possibilità per Giappa, ancora la chiusura con il corpo efficace del portiere con la maglia numero 12 del Caos, ovvero Ricordi, a 7:26 dal termine del primo tempo con il risultato di 1-0. Tantissime le occasioni per raddoppiare da parte della Kame. Igor cerca di trovare il varco giusto, poi c'è la chiusura in mezzo alla propria area di rigore di Chitola, dall'altra parte si lotta sul cerchio centrale del campo, l'arbitro fa proseguire, pallone che va all'indietro, ancora per l'estremo difensore del Caos Mantova e la sfera poi finisce dall'altra parte. Un po' di fase di confusioni sia da una parte che dall'altra in questa fase della partita. Vediamo Giappa che cerca di girarsi, l'intervento in tackle è scivolato ancora una volta da parte del finlandese Chitola. L'applauso del pubblico di casa incitato dallo speaker ufficiale qui presente come di consueto al Pala Dosson nelle partite casalinghe della Camme Dosson Calcio a 5. Tiago Grippi per Igor, all'indietro ancora per Tiago Grippi sulla sinistra, però si era già accentrato il pivot della Camme Dosson a 6 minuti e 30, risultato ancora assolutamente in bilico nonostante il forcing iniziale della formazione allenata da Silvio Rocha, che ha cercato in tutti i modi di portarsi subito in vantaggio e anche in altre occasioni a raddoppiare. Il pallino della partita sostanzialmente continua a averlo la formazione di casa, come vedete in questo caso il confronto tra i due giocatori con la maglia numero 12 continua. Giappa chiama e Ricordi risponde e quindi sicuramente un bel confronto tra il pivot e il portiere in questa partita. Non è la prima volta. Pietrangelo, anche lui protagonista in 2 o 3 occasioni sui tentativi dei giocatori del Caos, prova con il puntone di destra Tiago Grippi, dall'altra parte attenzione è liberissimo dall'altra parte Chitola, ma non era stato adeguatamente servito sulla buona chiusura difensiva ovviamente della Kame, che non ha fatto filtrare il pallone dall'altra parte. Ci riprova ancora la formazione ospite sulla destra con Parrell, che spesso e volentieri si è lanciato da quella parte in velocità cercando il tiro diretto verso Pietrangelo. Parrell, Salas intanto lascia il pallone, il pressing che si alza sui portatori di palla del Caos Mantova e quindi ancora una volta succede che la sfera ritorna tra i piedi dei giocatori di Silvio Rocha, come in questo caso circolazione di palla. Parrell mette con la punta il pallone fuori dal campo a 5 minuti e 01 secondi. Giappa per Igor, Murillo per Giappa per nuovamente Murillo, Igor
Parrell la chiude, c'è la possibilità del passaggio per Salas, infatti viene così, si lancia in attacco Dimash, ma non viene servito subito, è costretto a tornare indietro il 77 per ricevere il pallone. Centralmente prova Salas ad andarsene, viene agganciato, ma l'intervento di Igor viene giudicato regolare da parte dei due arbitri di questa partita. Si prosegue quindi con il gioco. Juan Fran non servito questa volta da Murillo, che alza troppo il pallone. Stiamo andando verso la fase finale di questi primi 20 minuti della partita, con il risultato di 1-0, ma per quello che si è visto il risultato è davvero molto stretto per i padroni di casa, partita quindi che rimane in equilibrio dal punto di vista delle marcature. Ugherani su Dimash, lo scarico all'indietro per Parrell. Parrell, il numero 13, prova ad andare sulla sinistra di guida Matteus, l'esterno sinistro, la chiusura di Igor che si esalta per questa sua fase difensiva, ha messo il pallone sul fondo a 3:43 dal termine del primo tempo. Questa corner e questa opportunità sfiorata di pareggio da parte del Caos, può partire in contropiede la Kame, ma sbaglia il passaggio Giappa per Murillo. Occasione quindi buona anche per il Caos Mantova per cercare di trovare la via del pareggio prima dell'intervallo, prima di andare negli spogliatoi. Evidentemente per Giuseppe Milella sarebbe importantissimo trovare il gol del pareggio prima dell'intervallo, anche per poi impostare in maniera diversa il match. Murillo sulla banda per Giappa, l'anticipo Dimash su di guida, la chiusura con i piedi sul primo palo da parte di Pietrangelo, poi ci prova nuovamente di guida che guadagna la rimessa laterale a 2:59, proprio nei minuti finali è il Caos Mantova che sta cercando di chiudere in attacco. Matteus, Parrell, il tentativo di Dimash, il contatto con Igor che non permette al giocatore, attenzione Matteus, il pallone messo in mezzo, la chiusura di Giappa. Dall'altra parte proverà il destro altissimo Dimash, che si dispera un po' per come gli è uscito il pallone dal piede. Intanto ci sono un po' di proteste di Giappa su qualche situazione di gioco in campo. Ugherani per Igor, Tiago Grippi, scarico poi per Igor, finta e poi prova la tentativo ancora doppio da parte di Murillo, con Igor che prima aveva tentato il tiro, aveva fintato il tiro, poi un pallone filtrante per Murillo, il primo tentativo di Murillo, poi ancora una volta la Kame con una potenziale opportunità di trovare il raddoppio. Attenzione, Ugherani per Belsito! Grandissimo pallonetto di servizio per Ugherani e un assist col cioccolatino annesso per Belsito che trova il raddoppio a 2:09 al termine del primo tempo. Ancora uno splendido pallonetto di servizio per l'assist per Ugherani, che ha trovato dall'altra parte tutto solo il giocatore argentino, che ha messo il pallone alle spalle dell'incolpevole Ricordi, e quindi la Kame Dawson ha trovato meritatamente il raddoppio al termine
del primo tempo, verso la conclusione di questa prima frazione di gioco. Ancora Ugherani cerca di saltare l'avversario, Thiago Grippi per Belsito, il destro che dà l'impressione del gol, ma finisce sulla parte esterna, la parte della rete che protegge, diciamo, il pubblico dall'altra parte. E poi ci riprova ancora il caos, Mantova che con Dimash ha provato questo diagonale che però non è arrivato a centrare la porta della Camedosson, e il risultato che a 1 minuto e 29 secondi dal termine del primo tempo rimane ancora quindi sul 2-0. Pietrangelo per Belsito, Ugherani cerca di andare via l'avversario e poi il servizio per Murillo, e sono 3 ora le marcature di differenza tra le due formazioni, ancora con un'ottima azione costruita dalla Came e questa volta conclusa in maniera vincente da Murillo. A 1:22 dal termine del primo tempo, quello quindi che doveva essere il tentativo di recuperare il risultato da parte del Caos Mantova negli ultimi minuti di questo primo tempo, si è rivelato invece un harakiri, diciamo, dal punto di vista del risultato. Ancora Ugherani per Thiago Grippi mette il pallone in mezzo, non arriva la deviazione questa volta di alcun compagno per trovare un incredibile 4-0 in pochissimi minuti. Stavamo dicendo che il Caos stava provando in tutti i modi per trovare il pareggio, ma alla fine è stato infilato in brevissimo tempo con un 1-2, il 2-0 realizzato da Belsito e poi il 3-0 da parte di Murillo. Mancano 51 secondi e mezzo al termine del primo tempo e siamo sul risultato di 3-0. Cerca ancora di guida, ma trova ancora il corpo di Pietrangelo che non fa passare uno spillo, e la rimessa laterale battuta non in maniera adeguata, e quindi il pallone viene consegnato ai giocatori della squadra di casa. Comunque da segnalare, insomma, come in questa partita sia stata, tra virgolette, condizionata in maniera positiva a favore della Camedosson con 2 pallonetti. Nel secondo caso quello di Thiago Grippi a liberare sulla destra Ugherani, che ha messo il pallone in mezzo per Belsito, ha trovato la rete del 2-0. E intanto siamo a 12 secondi dal termine del primo tempo, il risultato di 3-0, e vedremo quali saranno le contromisure nella ripresa per il Caos Mantova, in particolare cosa dirà ai suoi giocatori coach Giuseppe Milella. Tentativo da fuori con Ricordi pronto però a non farsi infilare, e quindi arriva la conclusione dei primi 20 minuti di gioco con il 3-0 della Camedosson contro il Caos Mantova. A risentirci ad inizio ripresa.
Nuovamente collegati con il Pala Dosson di Casier per questo secondo tempo del match tra la Came Dosson e il Caos Mantova. Al termine della prima frazione di gioco il risultato è di 3-0. Dopo 6 minuti e 30 secondi la prima marcatura di questa gara realizzata da Juan Fran, poi dopo 17 minuti e 51 secondi il raddoppio con Belsito e il 3-0 realizzato al 18esimo minuto e 38 secondi da Murillo. È iniziato quindi il secondo tempo con la Came che guadagna un calcio di punizione sulla tre quarti di campo vicino alla linea della rimessa laterale. L'arbitro va a contare la distanza della barriera composta da sostanzialmente il numero 15 Salas, che poi si sposta. In realtà è Parrel che rimane giocatore più vicino a Thiago Grippi per Murillo, e ancora una volta subito, come era già successo nel primo tempo, la Came va vicino alla marcatura. Sarebbe stato il 4-0 in questo caso. Poi il corner, una deviazione che favorisce il quintetto di casa con Thiago Grippi per Murillo, pallone che carambola all'indietro per Pietrangelo, dato per Giappa, che questa volta non riesce ad addomesticare la sfera stoppandola in maniera opportuna. Salas per Parrella. Sappiamo che il Caos Mantova è una squadra che è in grado di recuperare il risultato spesso e volentieri. Durante questa stagione ha dovuto recuperare risultati che la vedevano sotto, cosa che sostanzialmente era accaduta anche nella partita di andata, poi vinta proprio dal quintetto lombardo. Giappa permette alla Came di risalire nuovamente grazie a questa rimessa laterale. Pallone di Murillo per Igor, per Giappa. Giappa prova a mettere in mezzo, riparte il Caos Mantova con Parrel sulla sinistra per Salas, e poi il pallone calciato da Igor, una pallonata che è finita sul muro alle nostre spalle. Abbiamo avuto un pochettino di paura per quella che potesse essere la conseguenza anche nei nostri riguardi. Salas, Parrel, Salas prova a saltare Murillo che non gli lascia strada. Ancora il pallone per il numero 15, la chiusura di Murillo, il pallone raccolto da Roscia, l'esterno destro per Chitola. Salas, Parrel, Salas, pallone lanciato in avanti per il numero 13 Parrel, irraggiungibile, controllato Thiago Grippi che dà il pallone a Igor. Murillo di sinistro, il pallone è sbagliato. Salas ha tutto lo spazio per portarsi in avanti. Parrel, la chiusura con carambola a favore di Igor, sfera e poi c'è un fallo di mano. La munizione non poteva essere diversamente per il numero 6 del Caos, e quindi la seconda ammonizione per quanto riguarda il Caos Mantova. Nel primo tempo era stato ammonito Salas. Per quanto riguarda la partita interamente si tratta della terza ammonizione, visto che sempre nella prima frazione di gioco era stato ammonito Igor, che è ora in possesso di palla. Murillo per Thiago Grippi. Giappa con la suola del piede destro mette il pallone a terra, poi lo serve ad Igor, circolazione
Buono questo innesto, questo inserimento da parte di Murillo. Siamo ancora un po' coperti nelle nostre postazioni dai due giocatori del Caos Mantova, dalla panchina, che tra poco dovrebbero entrare, vale a dire Bueno e Micheletto. Non riesce a mantenere il pallone in campo Murillo. Molti minuti quest'oggi per Murillo. Sono in lista per quanto riguarda la Came anche Bertoni e Azzoni, ma non sono ancora al meglio, quindi evidentemente il tecnico della formazione trevigiana ha deciso di non rischiarli. Dimash aspetta il pallone sulla sinistra, Salas, viene ora servito il numero 15, c'è questo break a favore del Caos Mantova con Chitola o Giucca, a seconda se vogliamo utilizzare il nome scritto sulla maglia. Comunque il sinistro finisce abbondantemente sul fondo. Ora con il destro domestica per primo il pallone Murillo, poi viene fronteggiato in maniera fallosa con una spallata, e si tratta già del terzo fallo per la formazione ospite a 17 minuti e 15 dal termine della partita, con il risultato di 0-0. Deve fare attenzione quindi il quintetto di Giuseppe Milella. Rimessa laterale per la Came, Giappa all'indietro per Tiago Grippi, ancora il numero 12 all'indietro per Igor. Prova un tiraccio, diciamolo pure, abbiamo visto molto di meglio partire dal destro del numero 17 della Came. Carambola che favorisce la Came. Igor, passaggio per Murillo, forse un po' troppo largo, lo recupera comunque Murillo. Pallonetto oggi va molto di moda e evidentemente ci ha preso gusto Tiago Grippi, ricordiamo autore di uno splendido assist grazie a un pallonetto che ha portato il risultato sul 2-0. Igor vuole tentarle anche da fuori le occasioni. Murillo ha dato veramente tutto, precedentemente ha chiesto di essere cambiato, è entrato a questo punto con il numero 10 in campo al suo posto Juan Fran. Tiago Grippi per Igor per Juan Fran, Tiago Grippi, il destro per Juan Fran, lo scarico ancora all'indietro, il pressing su di lui di Micheletto, è anche Bueno che prova a recuperare il pallone su Igor. C'è pressing a tutto campo questa volta del Caos. Buono il pallone per Juan Fran che cerca di saltare l'ultimo giocatore in difesa, il capitano, però si fa vedere ancora la formazione del Caos con Bueno. Si lotta sul centrocampo, a Juan Fran alla meglio, il passaggio non arriva per Tiago Grippi, ancora Bueno, spalle alla porta per Micheletto. Parrell, molto veloce il gioco in questa fase della partita, sta scorrendo piacevolmente. Siamo già all'interno del quinto minuto di questa ripresa, con il risultato che non si è aggiornato rispetto al termine del primo tempo, che ha visto e vede la formazione della Came Dossoni in vantaggio per 3-0. Juan Fran per Bersito, il pallone di ritorno provato con questa specie di triangolazione non arriva a destinazione tra i piedi del giocatore, il capitano della Came Dossona di nazionalità italo-argentina. Bueno viene richiamato dall'arbitro, il tentativo di contatto di Bersito proprio su Bueno, e pallone recuperato con Giappa che non ci pensa due volte, si era addormentato Chitola e quindi il pallone era stato recuperato da Juan Fran. Va in velocità Bari centrobasso per Parrell,
poi il pallone calciato così per cercare un varco. Parrell su Belsito, pallone altissimo messo a terra, e poi Sabessa protesta per una presunta trattenuta, ma l'arbitro ha detto che si può proseguire. Sono arrivate anche le proteste della panchina qui a fianco alla nostra destra del Caos Mantova. Dimas, il 77, ancora per Micheletto, sulla sinistra per Cabessa su di lui Belsito, pallone ancora per Cabessa, è Belsito che questa volta commette fallo su il numero 88 Cabessa. Entra Igor, gli lascia il posto Murillo. Tutto questo a 13:56, esce anche One Fran, rientra in campo Tiago Grippi. Murillo e One Fran stanno parlando tra di loro. Cabessa e Dimas dalla distanza stanno guardando la disposizione dei giocatori avversari della Came. Più largo ancora abbiamo Micheletto, vediamo Dimas per Cabessa, parte il tiro, una bordata che arriva sul corpo di Pietrangelo e che la respinge alla grande. Gli applausi del pubblico di casa, davvero una grandissima bordata sul corpo dell'estremo difensore. Forse si è sentito anche il rumore dell'impatto del pallone sul Pietrangelo. Dall'altra parte c'è stato il tocco del portiere fuori dall'area di rigore. Ci sono state le nette proteste, c'è il cartellino giallo per il portiere. Allora, da quanto abbiamo capito, probabilmente il portiere si è portato fuori il pallone. Ci sono state le vibranti proteste anche da parte del pubblico, soprattutto quello allineato in quella sezione visibile del campo. Comunque questa è la terza ammonizione per la formazione del Caos Mantova. Ottima l'opportunità, c'è stato l'ottimo guizzo ancora una volta della formazione della Came d'Ossonne, che cercava l'immediata possibilità di trovare il 4-0, ma vediamo se questa opportunità arriva su questo calcio di punizione. A 13:33 dal termine del match, Tiago Grippi o Giappa, il pallone che scheggia la traversa, calciato da One Fran, il numero 10 trova solo la traversa in questa occasione, sfiora quindi la quarta marcatura in maniera netta e limpida la formazione allenata da Silvio Rocha, che sino ad ora sta strameritando questo 3-0, questo triplo vantaggio perlomeno in questa fase della partita. Giappa, il tocco a cercare di fino il secondo palo, il pertugio più lontano, ma non c'è riuscito. Intanto dall'altra parte c'è Tiago Grippi di puntone, e ancora si grida al gol. Non c'è nessun tocco da parte dell'estremo difensore Ricordi. Sono passati esattamente 7 minuti dall'inizio di questa ripresa, il risultato che rimane sul 3-0. Pallone non controllato da Pietrangelo, però c'è la possibilità di partire in contropiede da parte di One Fran. Un po' di brividi nell'area di rigore della Came d'Ossonne. Da sottolineare anche il fatto che per gli ospiti sono già 4 i falli commessi, uno soltanto quello per il quintetto locale. Vediamo Giappa che rimetterà
il pallone in gioco per Wanafran, ancora a rimorchio per Murillo che non riesce a trovare il tempo giusto per l'inserimento. Murillo, pallone che ora invece è controllato dal Caos Mantova con Matteus per Dimash, non si fa superare Giappa, avrebbe voluto un fallo a proprio favore la Came, l'arbitro fa proseguire. Ancora dall'altra parte per Dimash, pallone all'indietro per Matteus, Cabessa viene servito di fronte alla nostra postazione, riesce a dare il pallone a Dimash, ancora Cabessa, prova a girarsi con Pietrangelo che aveva cercato di ridurre il più possibile, diciamo, la visuale dello specchio della porta della formazione per la formazione ospite. L'aggancio buono di Ugherani che non ci pensa due volte e prova con l'esterno del mancino di sorprendere nuovamente il portiere avversario. Grande spettacolo in alcune fasi d'attacco per Ugherani, che è stato protagonista nelle marcature della Came e Dosson. Si lotta con Di Guida, limite l'area di rigore della Came, cerca di trovare il pertugio, ma nulla di fatto, si chiude la rete difensiva della Came che poi un po' in apprensione regala subito il pallone al Caos Mantova. Ci prova nuovamente Cabessa, ma allungando il piede destro mantiene il pallone Ugherani fa cenno a Wanafran di portarsi in avanti, che sarebbe stato un ottimo assist, ma non ci ha creduto fino in fondo il numero 10 della Came Dosson, e quindi il risultato che permane sullo risultato di 3-0. Cabessa dall'altra parte, partita che si apre sempre di più e intanto c'è il gol, accorcia le distanze Matteus, il numero 16, al 9° minuto del secondo tempo arriva il 3-1 e deve fare molta attenzione la formazione della Came, proprio per quello che avevamo detto a inizio di ripresa. C'è un Caos Mantova che è in grado di recuperare anche situazioni che oggettivamente potrebbero ritenersi già di risultato negativo. Tiago Grippi, Giappa, sicuramente una cosa è certa, attenzione, incredibile, questo è un gol letteralmente mangiato da Cabessa. Stavamo dicendo che oggettivamente la Came ha avuto moltissime occasioni per trovare il quarto gol o anche comunque altre marcature, ma non le ha capitalizzate, ed è evidente che spesso e volentieri chi sbaglia poi continuamente si trova a dover pagare. E solo per fortuna della Came Dosson qualche istante fa la Caos ha sciupato il 3-2. Dall'altra parte ancora la pronta risposta di ricordi sul tentativo di Murillo a 10 minuti e 35 dal termine del match. Partita ancora aperta, perché ovviamente nel calcio a 5 un risultato di 3-1 non è assolutamente un risultato che dice match chiuso. Tiago Grippi per Murillo, bel sito per Murillo. Tiago Grippi, sbagliato il passaggio questa volta che tendeva a servire Giappa. Pallone recuperato verso Dimash se ne va via centralmente, poi per Giappa che lotta per raggiungere prima il pallone, però Di Guida che ha la possibilità di giostrare e di dare a Dimash per Cabessa. Dimash questa volta non arriva all'aggancio e Giappa un po' in confusione non riesce a far altro che mettere il pallone fuori dal rettangolo di gioco. Siamo ormai quasi a 3/4 di partita andata,
Mancano esattamente 10 minuti al termine del match. Con questo tentativo, attenzione, di andarsene via da parte di Thiago Grippi e Dimas che commette il fallo. Si tratta della quarta ammonizione per il Chaos Mantova e quindi arriva il quinto fallo. Il quinto fallo a 9 minuti e 52. È stato ammonito Dimas, quindi ammoniti Chitola, Salas, Dimas e Ricordi. 4 i giocatori ammoniti per quanto riguarda la compagine ospite. Igor guarda un po' qual era l'indirizzo di questo pallone, poi si accorge che può lasciarlo andare fuori dal campo. Lungo il rilancio con le mani immediatamente sulla sinistra per Dimas. Thiago Grippi la chiusura a favore questa volta a favore della Came. Ci sono le proteste del laterale Dimas, 12 gol sino ad ora per lui. Andiamo a vedere che per Matteus si è trattata della quarta marcatura stagionale. I 3 marcatori della Came Dosson tra poco vi aggiorneremo. Juan Fran si è trattato dell'8° sigillo stagionale, per Belsito del 3° e per Murillo del 6°. Ancora tentativo dello stesso appena citato numero 21 della Came Dosson, poi Pietrangelo con le mani per Juan Fran, per Giappa, il diagonale con nessuna deviazione da parte di Murillo. Mancano 9 minuti e 2 secondi al termine del match, con il pallone che finisce fuori. Pietrangelo con le mani per Thiago Grippi. L'anticipo, attenzione, Parrell un po' scoperta forse in fase difensiva la Came. Cabessa si è andata a chiudere con tutti i 4 giocatori di movimento. Ora la formazione di Silvio Rocha. Cabessa, su di lui c'è Giappa, grandissimo lavoro con una, diciamo, pure situazione di rosa un po' ridotta, come è successo già nelle ultime partite per la formazione della Came. Igor per Murillo che salta l'uomo, il pallonetto, la chiusura nuovamente di Ricordi. Parrell non riesce a superare Thiago Grippi. Si lotta molto sulla zona centrale del campo per recuperare il pallone. Murillo, Matteus mette fuori il pallone a 8:05. Ugherani. Igor, fronteggiato da 2 avversari, sbaglia il controllo del pallone e quindi lo spedisce fuori dal campo. Parrell, qui sotto proprio la nostra postazione, si sposta un po' più a destra. Matteus, Parrell, ricordiamo Matteus, il numero 16, autore della marcatura del Chaos. Intanto l'arbitro dalla parte opposta ravvede un fallo, quello più vicino non aveva dato nessuna definizione. La posizione, evidentemente si trattava di un'altra probabilmente ha visto la posizione di un altro fallo. Comunque sul punto di battuta
c'è Cabeza. A 7:48 ci sono state le proteste evidentemente dei giocatori della Came che pensavano che il punto di battuta fosse più laterale, evidentemente invece l'arbitro ha ravvisato un'altra situazione. Matteus, pallone che entra in rete, accorcia le distanze con Cabeza, il Caos Mantova. A 7:46 dalla fine della partita, il 3-2 Cabeza, e quindi si riapre completamente il match. Si riapre nuovamente la partita. Avevamo detto insomma che il Caos Mantova è capace di recuperare gli svantaggi, parte sempre un po' con qualche difficoltà così frequentemente durante la partita, e poi man mano recupera terreno. 7:38 dal termine del match, partita completamente riaperta, 3-2 il risultato, 5 falli commessi dal Caos Mantova, 2 quelli commessi dalla Came Dosson. Vediamo se a questo punto la Came riuscirà a riguadagnare terreno sugli ospiti, o se addirittura gli ospiti riusciranno a trovare anche il pareggio. E intanto c'è il fallo commesso da Giappa, c'è il giallo, ci sono le proteste. Ci sono le proteste da parte della panchina della Came Dosson, che evidentemente si sta innervosendo per quanto sta accadendo negli ultimi minuti, dopo aver preso il gol su un punizione che la formazione della Came pensava non dovesse essere fischiata. Arriva anche la munizione per Giappa, si tratta del terzo fallo per la Came Dosson contro i 5 del Caos. Intanto Tiago Grippi mette il pallone fuori. Parrella ancora sul pallone di ritorno, molto galvanizzata a questo punto la formazione di Mantova. Pallone che finisce fuori, viene colpito anche uno spettatore del pubblico, sempre molta presenza qui a seppur piccolo impianto di Casier di Dosson. Matteus, Dimas, su di lui c'è Belsito, Chitola, pallone che finisce fuori con Dimas che non riesce a controllarlo con il piede destro. Ugherani, è pronto anche Juan Fran, l'anticipo col piede abbastanza alto, tutto regolare per l'arbitro. Belsito, Tiago Grippi per Giappa, si vede che è molto stanco Giappa, deve spesso e volentieri tirare lui la carretta come pivot della Came Dosson. Dimas, c'è intervento irregolare, gioco pericoloso, quindi comunque non c'è il conteggio del fallo ovviamente. L'arbitro concede la rimessa laterale al Caos Mantova. Dimas ci prova all'indietro, poi Matteus con questo tiro. Parrell
pallone per Belsito, Tiago Grippi prova a saltare Parrel, si lotta, il pallone che è recuperato da Dimash, ora Dimash con circolazione di palla, attenzione Tiago Grippi e il pallonetto! Tiago Grippi! Splendida la finalizzazione del numero 20 che porta il risultato sul 4-2, a tu per tu la freddezza di Tiago Grippi. Per Tiago Grippi si tratta del 14° sigillo stagionale. E nel momento di maggiore difficoltà da parte della formazione del Camedosson è riuscita a riportare a +2 il proprio vantaggio in questo match contro una signora squadra come il Chaos Mantova, che sta dimostrando in questa partita davvero tutte le sue caratteristiche sia negative sia positive. Pallone calciato sopra e quindi viene rimesso in gioco in rimessa laterale a favore del Chaos Mantova, ma i biancorossi sicuramente hanno tutte le potenzialità per riprendere in mano questo match. Attenzione, brutta entrata, davvero una brutta entrata, questa è davvero una brutta entrata, questa è davvero una brutta entrata, clamoroso che gli arbitri non abbiano visto, clamorosa brutta entrata. Questa è stata veramente una brutta entrata, questa è davvero una brutta entrata e l'arbitro ha detto che non era fallo. Vabbè, decisione sua. Murillo prova il destro, il numero 21. La chiusura di Juan Fran. Murillo sul cerchio centrale del campo, perplesso, molto perplesso di quello che è successo qualche istante fa. Anche noi lo siamo, oggettivamente parlando, perché per quanto l'intervento fosse sul pallone, un'entrata del genere con il piede messo in quella maniera lì viene fischiato anche nel calcio, figuriamoci nel calcio a 5. Pallone che va in rete, Matteus sfrutta la sponda e quindi siamo sul 4-3 a 4 minuti e 27. Matteus, la doppietta di Matteus. Avevamo detto che questa assolutamente non era una partita chiusa. 4-3, ne vedremo delle belle fino al termine, fino all'ultimo secondo di questo match. Parrella, pallone recuperato da Juan Fran, su di lui c'è Parrella, Juan Fran cerca di girarsi, cerca un compagno, non lo trova, Parrella libero sulla sinistra, attenzione c'è Cabeza, non controlla bene il pallone per Ugherani in mezzo a 3 avversari, Ugherani cerca di saltare, ancora grandissima azione di Ugherani, in mezzo a 3 avversari ha mantenuto il pallone e poi lo ha dato all'indietro. Applausi e scena aperta per questo gesto tecnico da parte del giocatore con la maglia numero 8 della Came. Ugherani, pallone alzato, la chiusura, attenzione,
e piede troppo alto, gioco pericoloso, punizione, non è fallo, non è fallo. E intanto c'è una serie di cambi, vediamo Belsito, Giappa, Grippi, Murillo, praticamente Giappa fa fatica quasi anche a camminare, va a posizionarsi vicino il palo, si asciuga le scarpe. Belsito per Tiago Grippi, parte il tiro, il pallone che finisce direttamente sul fondo. Ed ora time out richiesto dal Caos Mantova. Caos Mantova, e quindi a 3:31 dal termine. Davvero una partita incredibile per quello che si è visto tutti i minuti. Ne mancano 3:31, ma abbiamo visto di tutto sia nel primo tempo e specialmente ora in questa ripresa con il Caos Mantova che è riuscito a recuperare 3 gol, ma per sua sfortuna o comunque per fortuna del Came Dosson, la formazione di casa è riuscita comunque a realizzare una marcatura durante i secondi 20 minuti di questo match. Entriamo nella fase più calda di questa partita a 3 minuti e 31 secondi dal termine, con il risultato di 4-3. Le due formazioni stanno rientrando in campo con la rimessa in gioco dal fondo da parte del portiere Ricordi. Pietrangelo recupera immediatamente il pallone per la Came. Giappa non riesce a mantenerlo e quindi lo concede ai compagni, lo concede alla squadra avversaria, e intanto c'è il portiere di movimento con Parrell, lo vedete il possessore di palla con la maglia rossa, a 3 minuti e 14 secondi. Parrell per Chitola per Micheletto, pallone recuperato da Tiago Grippi, poi il tentativo dalla propria tre quarti di trovare la porta, c'è stata una deviazione, anzi no, rientra il portiere semplicemente per riconsegnarlo con le mani, però Ugherani, ciabatta questa volta l'esterno destro. Silvio Roscia voleva maggiore attenzione, maggior diciamo sangue freddo in questa situazione e non accelerare troppo. Dimash, ecco qui che rientra Parrell come portiere di movimento, riceve il pallone proprio il numero 13 a 2:34 dal termine. Chitola, Parrell, pallone che ritorna per i piedi di Parrell cerca il movimento più possibile e poi c'è una rimessa dal fondo, avrebbe voluto il corner con Cabessa la formazione ospite, e Giappa ancora una volta non riesce ad avere la meglio su questo controllo sul difensore finlandese. Chitola che è in possesso di palla, Parrell a 2 minuti e 07, Parrell, altro tentativo, vediamo se di allargare il gioco, snervante il possesso di palla a 1:40 ovviamente per la difesa della Came,
con il Caos che cerca di trovare la via del pareggio, e poi c'è un lungo rilancio anche per prendere un po' di fiato. Il pallone alto, il pallone per recuperato da Belsito, attenzione la chiusura per un attimo di Parrell su Ugherani, con difficoltà ovviamente di recuperare spazio e non ci riesce il Caos. Ottima situazione difensiva, diciamo, con press in attacco da parte del Kame. Giappa questa volta riesce a mantenere il pallone, molto prezioso questo tentativo per far scorrere il cronometro, 1:10 al termine. Davvero ultimo tentativo, se non ultimo ci siamo quasi, per la formazione del Caos Mantova. Parrell ancora per Micheletto, Parrell, Cabessa per Chitola, parte il cross e il pallone che è rimesso in avanti finisce sul fondo dall'altra parte a 38 secondi dal termine, sul risultato di 4-3. Pallone lanciato e in chiusura da Ugherani che ci colpisce, ma non è un problema. A 30 secondi dal termine avete sentito l'applauso per la chiusura di Ugherani e in questo caso di Thiago Grippi. A 26 secondi dal termine Dimas, il pallone per Pietrangelo, attenzione, gli sfugge dalle mani e poi finisce sulla parte esterna a 17 secondi. Attenzione, pallone perso, però la carambola favorisce. A 11 secondi ancora la formazione ospite che ha la possibilità di tirare, però c'è Igor a 3 secondi, 2, 1, parte il tiro e finisce qui! Una partita clamorosa, una sofferenza incredibile per la Kame. Un grandissimo applauso per il Caos Mantova che ci ha creduto fino alla fine, ma sicuramente se si inizia così il 2020 non sappiamo dove andremo a finire con la nostra voce. Una partita incredibile, 3 punti guadagnati alla grande dalla Kame Do Son con questo 4-3. Ricordiamo i marcatori: il 3-0 nel primo tempo Juanfran, Belsito, Murillo, il 3-1 di Matteus, 3-2 di Cabessa, il 4-2 di Thiago Grippi e infine il 4-3 di Matteus a 4 minuti e 27 dal termine del match, quando ha riacceso le speranze per portare almeno un punto a casa per il Caos Mantova, ma alla fine il fortino difensivo della formazione allenata da Silvio Rocha è resistito, non è crollato, e quindi apre alla grande questo 2020 la compagine trevigiana, che conquista i primi suoi 3 punti di questo girone di ritorno e quindi si porta a casa una bella soddisfazione. Dopo la sconfitta nell'esordio stagionale si porta a casa la vittoria in questo girone di ritorno, in questa prima partita. È davvero tutto da Andrea Martucci, un ringraziamento a voi che ci avete seguito e un ringraziamento anche alla regia da parte di Alessandro Vianello, e quindi ci risentiamo per il prossimo match interno della compagine della Kame Do Son.